Celato dall'ombra dei faggi, Semola fuggiva la civiltà, inconsapevole che del suo silvano tragitto fosse già stata designata la meta. Lungo il suo sentiero, non a caso, mago Merlino si affaccendava a sintetizzare formule arcane e suoni ancestrali, così da tessere la forma oltraterrena a misura dura. Tu, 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 tu. Re Artù, forgiato dall'imperituro fuoco della musica, porta a compimento la sua traversata dall'individuo all'universo, impugnando il simbolo della sua ascesi, ex cani. Peter Pan è un Wendy Peggy Goober di 2, prego James Brown canta tu. Kick, snare, ragliette ed un basso, sai che non mi serve nient'altro, no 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 non ti piaccio, io rispondo che canzone...